Ok, a posto, cominciamo l'ultima scena, ecco Valec Ciao Valec, tutto a posto, che ti dice? Mio compare Valec, mio compare Cioè, sei un vito Valec No, io guarda, questi qua li vedi qua così L'altro, cinque rossi Ed ecco qua la sfida finale Quattro blu Ehm, sei blu Questo qua è cambio Cambio, giusto? Sì, sì Quanto tu sei? Ehm, ecco Idan che fa la gallina Prego, prego Due No, però, devi farlo, sì Solo due Qualissimo di te? Ehm, io credo No, no, ah, vero No, hai quattro No, hai quattro, eh No, hai quattro, eh Non è tutto parissimo Ehm, l'ho, in questo caso ha detto leaving Tu uob Io l'ho Se vedi un punto nero Sparbista Sparbista se vuoi salutare qualcuno guarda eh Valek, vuoi salutare qualcuno? Dico sì! Ma sempre che ridi! Ma basta! È tutta la sera che ridi! Ma non basta che ridi! Arriccio, grazie! Sorridi, Valek! Oh, non ha voluto giocare, eh! Mi sono bevuto io le birre per lui! Le mie birre di Valek! Ma secondo te qualcuna l'hai buttata? Il problema è che... Il problema è che io me ne sono bevuto con un pochettino di quelle di Valek! Eh guarda, pure io me ne sono bevuto un pochettino per quelle di Valek! Quindi... Ma secondo me Valek con giocare qualche cosa che non aveva niente! Stava male! Quelle di Quill! Come la contagione a me a distanza, scusa! Ciao! Giovanni, hai fatto schifo! Lo vorrei dire! Giovanni è il famoso cucino! Un rosso, un blu e un vero! A posto! Uno qua, uno qua! Un cucino di cenere! Il blu è così! Cavaliere! Che dentro un giustizio... Con la firma... Che non c'è! La firma vuota! È talmente bella che vince! Quindi non la possiamo mettere! Ma che ti ho fatto? Schifo! Zero! Zero! Allora! Devole prevedere! Devole prevedere! Non c'è! Tre... Quattro blu! Non c'è! Proprio così no! Quattro blu! Non c'è! Non c'è!